Parla propria, fa ripartire subito Raul de la Cruz e poi Merlo che va da solo e inizia. Palla si ferma sul ferro ed è ancora bravissimo Morciano a riuscire a recuperare. Intanto se ne va Merlo, ancora Steinbeck, il rimbalzo, c'è Merlo, anche lui. Ancora un tentativo, per fortuna c'è mezza a capo, poi Misolic, attento l'attacco della Dieseltecnica, riesce a recuperare questa palla che sembrava persa in un primo momento, pallone adesso con le mani di Merlo, tiro dalla lunga distanza e la mette tripla, appoggiando dopo un bel giro dorsale la palla a tabellone. Morciano ancora, Merlo, dalla lunetta Merlo, Merlo già da quest'altro lato, ingaggia un duello, scarico Misolic, per un attimo perde la palla, poi la scarica per Merlo, da tre, il tiro di Lalo Merlo, mezza capo. Per Misolic, Merlo, tiro dalla lunga distanza di Lalo Merlo ed è subito bomba da tre. Pronto sulla sedia del cambio Baie, Garcia per Merlo, gli viene sporcato il pallone, tentativo da tre ed è ancora dentro per il capitano De Martino, c'è Gangale su di lui, prova a tirare De Martino, no, perde la palla, parte il contropiede della Dieseltecnica, Merlo non si fa pregare. Signori, la festa è qui, la Dieseltecnica è campione del campionato di Diesel di Serie C Gold e approda alla Serie B. Signori, è qui la festa al Palazzingaro di Sala Consilina. La Dieseltecnica si laurea campione.